La città, io la conosco, io conosco tutti, conosco politici, avvocati, tutti, tutti alla galera, le mando, tutti, tutti alla galera, mi faccio un mintere, alla galera, le mando! Sì, salve, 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 sal E non venivi agli appuntamenti e fai sposato con una pezzocca timorata di Dio. Siamo così tanto, a me scoppia un cuore pure un fortificio su questa foto. Inese, portami l'acqua, non mi scoppia un cuore.